poesia importante questa. Si intitola Sarò Granata ed è nel Museo del Grande Torino all'ingresso. La dedico veramente a tutte le persone che, indipendentemente dall'essere granata, hanno ancora voglia di ribellarsi, di continuare a sbattere delle porte, a continuare a dire di no, perché comunque la vita e la vera ricchezza è quella di non accontentarsi della vittoria quotidiana semplice, ma come i salmoni risalire le correnti e riuscire a sputare in faccia al sistema per sentirsi uomini ed essere liberi. Perché io lascio la vittoria facile a coloro che hanno vinto tutto. Lascio a chi non sa soffrire il semplice gioco di chi si accontenta. Sarò granata. Respirerò aria irraggiungibile. Non mi nasconderò nella muffa. Libero di perdere e orgoglioso delle mie vittorie. Sarò granata. Il rimbombo delle porte sbattute risuona nella vita di chi non si abbasserà mai, perché l'unica vera sconfitta è il non vivere. Sarò granata anche quando il sole del tempo offuscherà il mio volto e il grande vuoto aspetterà. E io, solo in un naufragio di ricordi, mi aggrapperò alla fierezza di un'esistenza totalmente sbagliata, ma lontana dall'incubo apatico ed inutile di chi vince sempre. Grazie.